Questo è il muro della memoria. Comincia dalla guerra del Donbass nel 2014. Pensavamo di fermarci qui. Invece, guarda i russi, quanti ragazzi si sono portati via. A parlarci è Serhiy Brachuk, ufficio stampa dell'esercito volontario ucraino. Tanti tra queste foto erano suoi amici. Lui è Oleksandr Svich, un eroe ucraino, ci racconta Brachuk. Lo conosco da quando era così. L'idea del muro è stata la sua. L'ho fatto insieme a Mikhailo Marcishin, lui, il mio compagno. Ma poi su questo muro, ci dice Amaro, ci è finito anche lui. I volontari ucraini supportano l'esercito regolare su tutti i fronti. Qui a Odessa anche il Mar Nero è un fronte di guerra. Oggi la situazione sul Mar Nero è a nostro favore, ci spiega Bracciuk. Le nostre forze hanno respinto la flotta russa dal nostro territorio e dalla Crimea. Questi porti, conclude, sono sotto il controllo delle forze di difesa ucraine. Gli chiediamo allora perché tra gli accordi per un cessato il fuoco si parla con insistenza del Mar Nero. Serve alla Russia, dice Bracciuk. Sta cercando di fare tutto il possibile per riportare la flotta in Crimea. L'Ucraina infatti è riuscita a riportare i volumi di export a quelli precedenti all'invasione su vasta scala, ci spiega Alla Stojanova, responsabile delle imprese agricole, deputata del Consiglio di Odessa, e questo lo si deve alle forze di difesa ucraine. Ma la questione della sicurezza non è risolta del tutto, ci spiega Alla Stojanova, secondo cui sono ancora molto frequenti gli attacchi alle infrastrutture portuali sia a Odessa sia sul Danubio, oltre che agli impianti energetici. Mentre i negoziati tra Russia e Stati Uniti sembrano andare avanti alle spalle dell'Ucraina a Donetsk, città occupata dalle forze di Mosca, alcuni partigiani ucraini vogliono far sentire al mondo che sono ancora là. Che Donetsk è Ucraina, non Russia, nonostante sia una delle regioni che, secondo le ipotesi degli inviati di Trump, Witkoff e Kellogg, dovrebbero finire sotto il controllo russo. E allora i partigiani ucraini lasciano sui muri i fiocchi gialli col su scritto Donetsk. È Ucraina. Russia. Se i russi vogliono conquistare queste, queste regioni, che ci provino, dice Bracciuk, E poi, ironico, che penso delle ipotesi di Witkoff e Kello. Gli americani possono rinunciare all'Alaska o alla Florida. Al